Abbiamo l'ordine di mantenere la posizione attiva di coppia. Dobbiamo tenere queste postazioni. Ripiegare non è un'opzione. Posizione fortificata! Granata lanciata! Piccate occhi! Fate da eroe! Romero να tenereве! Proffiamo. Arma automatica pronta. Arma automatica pronta. Arma automatica pronta. Arma automatica pronta. Sto modificando il piano di difesa. Radunatevi intorno a questi posti di comando. Arma automatica pronta. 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 Non hanno scavato. Tutto questo è apprezzato. Inchinati al tuo imperatore. La principessa Organa è qui. Neutralizzate. Proteggete la zona. Proteggete la zona. Inversiamo l'obiettivo. Proteggete la zona. Proteggete la zona. Proteggete la zona. Oh, si combatte con i ribelli. Una ritirata tattica ci consentirà di raggrupparci e affrontare i ribelli. Restate in attesa di nuovi ordini. In posizione! Occhia fermi! Solvegliare il perimetro! I ribelli non hanno ancora smesso di attaccare. E dobbiamo difendere questi posti di comando. Averdi il mio potere! Deplorevole. Via, via! Ribelle in zona! Con Lord Vader abbiamo la vittoria in buca. Procedere all'aria, bersaglio! Fermo! Il progettore è in bella! Ribelle all'attacco! Divendiamo l'obiettivo! L'imperatore è qui! L'imperatore è qui! Sto perdendo la passione. L'imperatore è qui! Maestro che è arrivata è qui! Aba al giro! Unberatore è qui! L'imperatore è qui! Di a diritti. Di a diritti è che il maggiore di cuo mare. Adesso del volo! L'imperatore è qui! L'imperatore è qui! L'imperatore è qui! Prima di ruotare! A dire Phille! Vini! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dov'è il posto, comandante? Lord Palpatine ci onora con la sua presenza. Puttiamoli fuori da qui. Inutile. Vedo ancora ribelli. I ribelli perderanno se riuscirete a tenere duro un altro poca. Hai un lavoro per me? Dov'è il posto, comandante? Non credo. La mia presenza non dovrebbe essere. Vi assicuro. Basta giochetti. Abbiamo resistito all'attacco ribelle con successo. Un ottimo esempio della potenza imperiale. A presto. Un ottimo. Grazie a tutti.